È una pessima giornata, triste, io direi tristissima. Metterei un attimo da parte la questione del coronavirus, sulla quale vi ho sostanzialmente detto tutto e vi ho comunicato tutto nei limiti di quello che vi ho comunicato. Apro solamente la parentesi per dire che cucirgli addosso commenti, dati sbagliati, pubblicati, eccetera, quando faccio l'appello alla comunicazione istituzionale, dico leggetevi solo la comunicazione istituzionale, sono stati dati che non c'entravano niente, avevo già detto non c'erano contatti ho visto scrivere località, fare illazioni di un certo tipo. Oggi però non me la sento di parlarvi dei numeri pur gravissimi del coronavirus e anche dei tanti casi che ci sono in Sardegna, 530 e 21 morti. Io penso che oggi in realtà piangiamo tutti quello che avevamo ottenuto da tempo e che avevamo gridato da tutte le parti. Come dire, un'esperienza che avrei preferito non vivere. Abbiamo fatto riunioni, conferenze, scritto atti, riunito consigli comunali, detto questo e quell'altro. Un parto precipitoso oggi, un parto precipitoso dopo la festa dell'altro giorno, un parto precipitoso non è andato a buon fine. E una famiglia allo stato delle cose oggi soffre più di tante altre. Ovviamente ho chiamato chi dei familiari mi era possibile chiamare per testimoniare quello che è il sentimento di dolore di tutta la comunità, perché ci colpisce da vicino. Abbiamo fatto 1000 battaglie per difendere il punto nascita, però questa cosa non è andata benissimo. Oltre a stringerci attorno alla comunità, ai familiari, l'unico dettaglio che vi posso dare è che l'ho saputo mentre era in corso proprio una riunione in teleconferenza fra i sindaci di tutte le città che hanno un ospedale, con l'assessore regionale Nieddu e anche col direttore generale dell'assessorato, dottor Tidore. Avevo fatto anche già il mio intervento ricordando anche in questa sede la vicenda che abbiamo passato col terzo parto. Dopo ho dovuto riprendere la parola perché sono stato informato immediatamente per dire: assessore, qui accerteremo come e cosa. Intanto la questione dovrebbe essere questa. Anche intervenuto lì di soccorso in un giorno peraltro dove proprio stamattina mi avevano comunicato che il servizio di soccorso avrebbe già funzionato anche nel notturno da oggi stesso. Quando dicevamo se si poteva partorire in un elicottero o su un'ambulanza con un percorso, a volte ci si sente disarmati di fronte a come disegnino male certe situazioni, ma totalmente disarmati di fronte a situazioni di questo tipo. Oggi non so cos'altro aggiungervi sulla questione. È un momento dove io, ma credo tutti noi, sento un sentimento di rabbia, di ira. Mi ritornano in mente le mie parole quando in una riunione mi comunicarono con un giro di parole che c'era l'intenzione di chiudere il punto nascita e io avevo detto: ricordatevi le mie parole, ricordatevelo in questa riunione, spiegatemelo come volete, ma attenzione alle responsabilità. Noi non siamo d'accordo, se ci saranno responsabilità spetterà a chi di dovere accertarle. Questo è quanto. Al momento in cui vi parlo, la notizia è che la mamma, e io spero che così vada, sta anche abbastanza bene.
certamente una questione seria, ma trovare le parole per dire che abbiamo perso in realtà un altro dei nostri, forse l'unica cosa che mi viene in mente. Non vi rifaccio, mi ero preso un po' di appunti per dirvi di cose sulle quali bisognava prestare molta attenzione, parte delle quali ho già fatto anche il comunicato. Oggi ci lasciamo con queste parole. Tenete bene a mente le cose che ho detto su tutti questi giorni per il coronavirus, ma come si vede, a volte se non è uno il destino ci vengono a prendere dall'altra parte. Non va bene, non va bene. Lo dico non a voi, lo dico a chi mi vedrà, a chi vedrà il sindaco di La Maddalena. Non va bene, non va per niente bene e ci sono ancora tante altre cose da risolvere. E muovetevi in fretta a tranquillizzare le nostre mamme che stanno aspettando, perché il sindaco non può tranquillizzare su un percorso, voglio essere serio in quello che dico, che va seguito dalle strutture specializzate. Io dico sì, state serene, cercate di non trasmettere l'ansia ai vostri figli, questo, e di seguire cosa dice il ginecologo, questo può dire solo un sindaco. Il sindaco non è un medico, non fa parte di questa struttura, non va bene, non va bene, non ci sono altre parole, ma non tralasceremo neanche una virgola di questa vicenda, ma neanche una, perché alla fine i conti devono tornare sempre. Questo non va. E ancora l'abbraccio ai familiari. La classica giornata in cui non sai che parole dirgli per testimoniare quanto tutti noi siamo vicini in questo momento. Male, che ha voluto disegnare certe cose, certi percorsi, ci ha fatto un grande torto. Ci ha fatto un grande torto, ma non solo a noi, in tante altre situazioni ospedaliere dove si è voluto disegnare la stessa cosa. Non voglio sentire discorsi, ma la sicurezza, questo come quell'altro, non lo so. C'è sempre stato spiegato in tutte le varie conferenze chi sosteneva la nostra posizione, che a volte bisogna intervenire nell'immediatezza. Qui, oggi, facciamo una pagina nera della nostra storia.